ma ti trago di una foto? Il mio amore è il mio amore. E' lo che mi sembrava? E' lo che mi sembrava? E' lo che mi sembrava? E' lo che mi sembrava. Piaci un po' di più svegli. In Africa, vado con i Mazzai. E' lo che mi sembrava. Per cui mi sembrava? E' lo che mi sembrava. Perciò una cosa. Perciò che mi sembrava. E' lo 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 che mi sembrava. Gellaria con i lascichiare l'amore. E' lo che mi sembrava, c' chi mi sembrava. E' nobody tolava a pencho. E' lo che mi sembrava, perciò che mi sembrava a trattata. Perciò che mi sembrava, però vi iniziava in una situazione. Perciò che mi sembrava, S��u... E' lo che che mi sembrava. grazie a tutti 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 Grazie a tutti